C'era una volta cinto dal bosco un bel mulino molto nascosto. Dentro il mulino c'era un mugnaio povero in canna senza denaro. Aveva un ciuco oltre al mulino, poi tre figlioli ed un gattino. Aveva un ciuco, tre figli, un gatto, il suo bilancio è presto fatto. Ma come tutto deve finire, anche il mugnaio venne a morire. I tre figlioli, morto papà, presto divisero l'eredità. Al primogenito toccò il mulino, al secondo il ciuco e al terzo, vedete un po' la giustizia, toccò il gatto. I miei fratelli lavorando assieme potranno guadagnarsi il pane, ma io quando mi sarò mangiato il gatto e conciata la sua pelle dovrò morire di fame. Il gatto con aria sorniona faceva le viste di dormire, ma stava ad ascoltare il suo padrone. Aperse un occhio, poi tutti e due. Miau, caro padrone, non ti scoraggiare. Dammi una sacca e un paio di stivali per andare fra gli sterpi del bosco e non ti pentirai. Il giovane, che conosceva bene il gatto per le sue grandi qualità di cacciatore di topi e di talpe, volle assecondarlo. Vieni con me in soffitta. Ecco quanto rimane del povero zio moschettiere del re: un paio di stivaloni, un mantello tarlato, un cappello piumato, e una bella sacca come tu vuoi. Il gatto si calzò gli stivali, si pose in capo il gran feltro, poi con gesto largo si attabarrò nel mantello. Sembrava un moschettiere per davvero. Nella sacca chiuse semola e radicchio, e levandosi il cappello si inchinò goffamente al padrone. Con stivali e con mantello, con la piuma sul cappello, calzato è già e pronto sta il gatto che ti aiuterà. In meno di un mese saprò far di te un ricco marchese, parente del re. E filò via verso una radura. Gli stivali sembravano fatti apposta per lui. Un leprotto si avvicinò e saltellando si infilò senza giudizio nella trappola. Miau! Il gatto aveva sgozzato la bestiola senza misericordia. V'era lì vicino un campo di grano. Il gatto vi si inoltrò e aperse ancora la sacca. Due perniciotti vi pedinarono dentro starnazzando. Crac! Miau! Raccolta la preda, il gatto se ne andò difilato al palazzo del re e si rivolse al siniscalco. Mio buon signore, vorrei parlare con sua maestà. Ti devo annunciare, signor moschettiere. Il gatto rimase un momento a pensare, poi con sussiego. Dite che vengo da parte del marchese delle Carabattole. Passi il moschettiere del marchese delle Carabattole. Sopra un trono fatto apposta per la sua pancia, il re dormicchiava e soffiava come un mantice. Corona e scettro erano rotolati sul pavimento. Cosa c'è? Cosa c'è? Sono il moschettiere del marchese delle Carabattole. Bravo, e a me che me ne fa? Vai via, lasciami dormire. Chi è che ho portato da parte del marchese? Che cosa hai portato? Che cosa? Vediamo, Il gatto aperse il mantello e presentò la selvaggina. Il re era molto goloso. Lepri, pernici e simili sono la mia passione. Porta i miei convenevoli al ricco tuo padrone. Io sono assai sensibile a toni così fatti. Si pensi a cucinarmeli tra prelibati piatti. Per 3 settimane il gatto tirò avanti a portare al re tutti i giorni i prodotti della sua caccia, mentre il suo padrone se la cavava a vivacchiare di erbe. Il gatto consolava il giovane e lo incuorava ad attendere gli eventi. Tirato questo mese, fare saprò di te un ricco e bel marchese, imparentato al re. Il giorno
giorno appresso il gatto fu informato che sua maestà doveva andare a passeggio lungo il fiume insieme alla sua figliuola, che era la più bella principessa del mondo. Caro marchese delle Carabattole, è giunto il momento propizio. Nascondi le tue vesti e vattene a prendere un bagno nel fiume, laggiù. Ma fa freddo, l'acqua è ghiaccia. Silenzio! Tu devi obbedirmi ciecamente. Ti bagnerai accanto a quel grosso salice. Il marchese per burla obbedì. La corrente non era forte, ma il giovane, tremando dal freddo, si aggrappò solidamente alle grosse radici del salice e attese pieno di curiosità. L'acqua passava lenta e gelida. A un tratto udì avvicinarsi la carrozza del re. Poi lì, poi lì, fate largo, passa il re. Poi lì, poi là, fate largo a sua maestà. Il gatto intanto era saltato fuori chissà di dove e si era posto attraverso alla strada col tabarro aperto. Aiuto, soccorso, il marchese delle Carabattole sta per affogare, aiuto, aiuto. Il re fece arrestare la carrozza e accorse spaventato. Ma marchese delle Carabattole, guardie, staffieri, aiuto. Guardie e staffieri ripescarono il povero marchese tutto livido dal freddo, nudo come Dio l'aveva fatto. Per sopramercato i ladri gli hanno rubato gli abiti ricchissimi che indossava. Gli abiti, i ladri. Olà, io ho subito vestito con quelli delle mie guardie. Voi, levatemi la casacca. Voi, il giusto cuore. Voi, i calzoni. Oh, povero Carabattola. Intanto che il marchese si riaveva e indossando magnifici abiti prendeva l'aspetto di un vero principino, dalla carrozza era scesa la principessa, un astro di bellezza. I due giovani si guardarono lungamente. Principessa, voi siete la buona fata. Sono arrivata in tempo, mio bel marchese. Per fortuna, tutto è finito in un bagno e un po' di paura. Su, su, figliuoli! Andiamo, marchese! In carrozza montiamo tutti e tre e si va al palazzo del re! Il gatto, pieno di gioia per il successo ottenuto, scappò avanti velocissimo, secondo gli consentivano i suoi due stivali, che dovevano per certo essere patati. A quanti contadini incontrava per la strada o che trovava intenti a lavorare i campi, faceva una parlata speciale, aggiungendovi minacce da far accaponire la pelle. I contadini sempliciotti, alle parole di quello strano gattone vestito alla moschettiera, assentivano e promettevano. E il gatto passava avanti, ripetendo ai bifolchi e discorsi e minacce. La carrozza reale seguiva a distanza. Il re, che non era mai passato per quelle terre, voleva sapere a chi appartenessero e ogni tratto ordinava la sosta e interrogava i contadini. Dimmi, mio buon villano, chi è il padrone di questi bei campi? Il marchese delle Carabattole, maestà. Ditemi, brava gente, a chi appartengono questi boschi? Al marchese delle Carabattole, maestà. Questi casinali non saranno mica del marchese delle Carabattole. Vostra maestà l'ha detto, sono proprio una parte dei casinali del marchese. Per tutti i fulmini, marchese, quanti milioni avete di rendita? Molti, maestà, molti, con vostra licenza. Facci, complimenti. Ma il marchese non l'ascoltava, aveva orecchie e occhi solo per la principessa. Il gatto intanto, che sgambettava all'avanguardia, preparando così la felicità del suo padrone, si era fermato davanti al ponte levatoio di un ricchissimo castello. Chiese alle guardie: chi è il magnifico signore padrone di tutta questa grazia di Dio? Il castello che vedete, con le terre fino al fiume, con aggiunto il contadume, son dell'orco proprietà. L'orco è mago di banchetta, è felice di provare come sappia trasformare le sue generalità. Guarda, guarda, che originale! Ebbene, annunciatemi a lui, vorrei conoscerlo personalmente. Il gatto entra.
Per le sale del castello si sentiva un odorino di arrosto che solleticava l'appetito. Nella sala da pranzo l'orco si accingeva a cenare. Sopra un enorme piatto, grande in proporzione dell'orco gigantesco, erano preparati alcuni capretti arrosolati allo spiedo che gli avresti detti bimbi da latte. Ma il gatto non guardò per il sottile e fece tanto di cappello. Guarda, guarda, un gatto con gli stivali! Come va, caro ospite? Prego, accomodatevi! Non ho voluto mancare di rivedervi, signor orco, passando di qui. Mi avevano raccontato certe fandonie sul vostro conto. Fandonie? Sì, che voi vi trasformate come e quando volete, ma a me non me la danno a bere. Come, come? State attento, è presto fatto. Perbacco, perbaccone, divento un leone! L'orco si alzò di tavola, posò l'osso che aveva addentato e in un batter d'occhio cominciò a metter coda, zampe e criniera. Era diventato un leone! Il gatto spaventato, soffiando, fu lesto a saltare sul davanzale della finestra. Strucciolò per un attimo per via degli stivaloni, ma fu subito in assetto. L'orco leone rideva a crepapaccia e durante la lisata lasciò le zampe e la pelle e tornò come prima, un orcaccio grande e cotto. Il gatto saltò a terra. Non l'avrei mai creduto, signor orco. Vi fo i miei complimenti. Tuttavia mi spiego come abbiate potuto trasformarvi in leone. Magico potere, noi orchi capirete. Non capisco, capisco, ma vorrei fare una scommessa con voi. Qualsi sia, signor gatto, a me qua la zampa. Gioco la mia contea contro tutta la vostra proprietà, che non possiate ridurre le vostre dimensioni così da diventare un animale grosso appunto dei miei. Per esempio... Per esempio? Un topo. Bella roba. Un momento. Bianco su nero, scriviamo e firmiamo un'obbligazione. Ecco. Fatto. Deposero le due pergamene firmate sul tavolo e l'orco cominciò a sgonfiarsi come un pallone. E fischiava. Firbacco, firbacchino, divento un topolino. Fischiava, fischiava e il topo si pose a correre per l'impiantino. Il gatto che si era tolti gli stivali aveva dato un balzo e piombato sul topolino se l'era inghiottito in un boccone. Si infilò gli stivali e leccatisi i baffi per benino pose nella sacca le due pergamene. Signor orco, il re! Ma che orco d'Egitto! Avanti, maestà! Siate il benvenuto nel castello del marchese delle Carabattole! Ma mi avevano detto! Scherzi da dozzino, maestà! Passate avanti! In vero, signor marchese, non è questo il vostro castello a vito? E come no, e come no, e come no! Vi piace, principessa, il mio castello? Molto bel marchese, ma meno di voi! Ma già mo basta con queste smorfie! Sposatevi e che sia finita! Ma facciamo colazione con questi cappettini allo spiedo. Buoni, il gatto buoni. Aveva serenamente donato al suo padrone l'obbligazione firmata dall'orco e il castello e le terre sino al fiume passarono per davvero al marchese delle Carabattole. Quando questi alzò nel suo blasone l'impresa del gatto con gli stivali, l'impareggiabile cacciatore di topi gli fece la morale. Chi aguzza il talento può essere al fine il fabbro contento del proprio destino. In meno di un mese io feci di te un ricco marchese parente del re.